SINITRA 2 SINITRA 3 SINITRA 4 SINITRA 4 SINITRA 3 SINITRA 4 Vado! Destra 3! Sinistra 3, su 8! Centro, tornate a destra, voto lungo! Tornate a sinistra, voto lungo! Destra 4! Destra 3! Tornate a destra, voto lungo! Tornate a sinistra, lunga! Destra 5, su 8! Attraverso acqua! Sinistra 6, destra 3! Resto! Sinistra 4, destra 3! Sinistra 3, destra 4! Sinistra 4, destra 3, voto lungo! Sinistra 5, tornate a destra! Sinistra 3! Tornate a sinistra, sinistra 3! Destra 6, sinistra 6! Destra 4, lunga, rise! Destra 3, a destra all'esterno! Sinistra 3, roccia all'esterno! Destra 4, forza! Sinistra 4, roccia all'esterno! Destra 3, voto lungo! Stato 4, roccia all'esterno! Stato! Tornate a sinistra, voto lungo! Destra 4, sul monte! Sinistra 4, sul monte! Sinistra 4! Destra 4, apre! Stai al centro! Attraverso acqua! Destra 4, sinistra 3! Destra 3! Sinistra 3, destra 4! Destra 4, attraverso garcello! attraverso garcello! Guarardia, sinistra 3, lunga! Destra 3 e accedere a 3 quarto! Grazie per la visione!